Ho capito, diciamo, che, come posso dire, Tartasalvo dica ma no, dobbiamo giocare anche con Roy, sì. Però il problema è che Ray è la seconda volta che gioca in agosto, quindi lasciamolo fare. Oh, ok, ecco. Tarta, come dicevo, lo so che ti dispiace per Royal, però sappi che è la seconda volta che Ray gioca in agosto, cioè dobbiamo secondarlo. Il presente è quella prima donna che quando te la dà fa felice tutti. Ragazzi, lancio una sfida. Voglio fare più danno io di quella Nidale. Tarta, c'è uno che ha la connessione a chi che è peggiore della tua. Ma basta con questa connessione. È il PC. Vabbè, il computer è vero. Il server. Ha detto server. Anti-root engine. Ah, questi bug. No, no, era il beep per la stronzata che hai detto. Ogni volta che dici una stronzata c'è uno di quelli. Voi sapete, è vero, che se quel tizio è crashato noi siamo... Roy è bravo. No, è tornato. Tra l'altro si chiama Ixindra, quindi sicuramente è uno smur. Ah, Tarta... Non è Sindra, è Scindra. Vabbè, guarda... È che si fa la notizia la solo genocca del depressione. Comunque è un sciopone. È un sciopone perché ha l'aspetto luna di sangue. Ma non è vero, non ce l'attualmente. Sì. No, dici come l'immagine Icona dell'Evvocatore. Ok, ok. Che cazzo di maestrie c'hai con un Soraka? Ma io non volevo Driven... Driven? No, Raven. Draven, Draven. Perché che è in razza di maestrie? Ho 5% cooldown reduction o... No, non hai capito il problema. Di solito quando fai le maestrie te le fai in due sezioni. In particolare se vuoi andare a P devi andare assolutamente solo nella prima. Tarta! Io posso vedere che cazzo fa? No, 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 no. Minta, minta. Pindate sto cazzo di poro, maiali. Hai tolato il poro? Uh, il tasto qua. Poro. Spettiamo il poro. Ma se è in primo devo stare in mezzo. Uregano. E invece no. Ma Driven è a distanza anche. Attacca anche a distanza. Draven! Draven! Non c'è Draven. Non è Driven. È Draven. No, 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 no. Ho sbagliato, ho sbagliato. Io santo se l'hai mobilizzato. I'm low! Lo so, no, lo so, no, no, no. No, no. Aspetta, KTWare. Che cazzo hai che ha flashato come un bronzo? KTWare. Ha scoperto flash. Non sapevo che faceva. Non sapevo che faceva. Non sapevo che faceva. Sono sparito, non sono più ricompasso e adesso sono laggato di mezzo. Lanciamo pare di neve, siamo a Natale. Oddio, Ray. Oddio, Ray. Oddio, Ray. Oddio, ciao signori. Abbastanza. Sì, sono abbastanza bravi a scanzare le mosse. Vediamo se riesco a scanzare questa. No, pretendo in mino. Questa non l'ha scanzata, l'ha presa piena in faccia. Oh. Non so cosa è successo, l'ha presa. Non so cosa è successo. Sei, sei, rottura quel naso sull'arte. Allora direi, non fidiamo. Prima o poi sbaglierà qualcuno di loro. E sarà lì. E, mi baricheremo la squadra 90. Da lì, da lì non ci... Oh, e non ammassiamoci tutti quanti, oh. Ammassiamoci. Ma come? Ci distruggono. A meno che noi non ci mettiamo in riga come avete fatto tu, salta salvo Alberto. Siamo a posto. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. 44 gatti. Io l'ho preso. Fermatelo. Ecco. Ecco, è avversato. Ma no. c'è un ba di sei. No, no, lo scudo, no, no, lo scudo, no, no, lo scudo, no, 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 no. E, faccagare il cazzo. Mi ritira la vita. Oh, oh. Ecco, è volo di nuovo. Ammali dopo. No, ei, giuro che non sarò il primo a morire. Anzi, e mi ritiro in base, e mi ritiro. No, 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 sta avanti, sta avanti che mi fa di extra. Naturalmente, scarsavo. Non vi lascerei mai soli Il problema nostro è che dopo non vi si Hai capito? Solo quello Lago, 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 lago Lago Ma io tra poco muoio Schiatto Porco zio ho visto la morte in faccia Ma te non dovevi morire o sbaglio? Prendi la vita, prendi la vita, prendi la vita Dai, prendi la vita, dai Guarda quanta Ho sei di vita 13, 14, 15, ok bravo, bravo Io non muoio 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 Mille di pink Pink Pink, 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 pink Oh, oddio mio Ah, c'è un moto per primo Dai sotto Niente, ora posso morire anch'io Dai, anche da sotto Non c'è nessuna vita, guarda Ah no, mi è scappato con un cazzo Dai Lanciamo un palio di neve a caso Ecco Con un Draven che lo odio a morte Con un Draven che deve uscire Ma si ma guarda che lo stai giocando così per divertirci eh Dica pensare che dobbiamo vincerla come quello di prima Infatti ho proprio pensato, quello di prima dobbiamo vincerla Lascerò io e lo perde e viene pangato ancora di più Usci dal cerchio satanico Panculo Cos'è stolo? Oh, non ho avuto problemi di ping fino ad ora Puttana, mi utilizzo la snowball, avevo flash ma Aiuto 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 Mica potevo fare Perchè l'ago così tanto? Ma nooo Ma dai Stava per arrivare la cura di Soracca tra l'altro Sto vi pronti a buttarvi? Buttatemi Ma se aspettate a me? No io l'ago, io l'ago San cazzo L'ho lasciata con me No no, lasciami L'ho lasciata Perchè l'ago così tanto? Lo prendo L'ago così tanto Quanto sei tu che mi capisci Ma no Perchè Soracca? Perchè Soracca? Dammene una Sì perchè è meglio che tu sei l'unico lunghissimo raggio nostro Quanto è proprio Karma che non ha mai problemi di mana Karma spamma Sto lagando Sparma è banda Ma quando vai? Sììììììììì No perchè mi costruisco da andare Madonna Baby Non è molto A kk Tarta mini Ce l'ammazzo io Moriamo insieme amore Che io uomo E io flash Quindi penso che se mi troverò nella merda Stavolta Lo sono bene ve lo prometto Grande Ray Ray non ha paura di niente Tranne di Roy Vai che forzo No non curarmi Non curarmi Mi raccomando Flash Flash Eh no ti stupi Ok ok Ho poco Sono un team molto molto forte loro Cos'è sta merda? Sì no c'è mi cioccolato C'è sta merda Perché l'hai cesso tu io lo so Oddio Ray quando evitai E si butta lo stesso Vedete questo è il coraggio Queste sono le cose che dobbiamo Ne vogliamo ancora niente Vedete che Ray è sempre là davanti Sempre in prima fila Flash Grande Flash Flash is love Flash is life Bella Bellissima Bellissima che l'ho avuti Neanche il peggio standarto Sarebbe riuscita a tirare la lancia Ho fatto assist Tu e tre Perché si sacrifica Per la casa Vi proteggo La guardia del tempo È stato molto caro con quella No raga io non so Certo Mi ha fregato La E la E la E la E Solaka la E Solaka la E Solaka la E Non ce l'ho Non ce l'ho Non ce l'ho Non ho capito Non ho capito Non ce l'ho Non so Che devi usare la E La E Così bello Grazie a me è andato fuori in fretta Aiutato anche da Draven Tra l'altro Infatti Draven sei veramente una merda Sei un essere schifo Forme Una cosa non dovevi fare Lanciare la mossa che lo allontana Dalla mia E tu lo fai Potevi fare qualsiasi cosa tu volessi Tranne quella E io Draven non lo curo più No In medico serve in campo di battaglia Vai mi butto Buttatevi Buttatevi Gangbang su Draven No Sono ancora visto Ho fatto assist a caso Di nuovo Si Troppo forte Uccidentela Troppo forte Perché cazzo mi hai rubato la vita Troppo forte Tarta salvo di merda Vaffan Sei stato un figo Ha rubato la vita Ha rubato Vaffanculo Sei una merda tarta Vergognati Hai rubato la vita Un tuo compagno Hai rubato Ho detto Ho rubato con la Ho detto Ho detto Ho la ultima Ragazzi Tira la Tira la Tira le ulti Tira le ulti Che è una italiana Quattro di vita Ho già tirato A caso Vai ulti! Non l'ho nemmeno preso! Dai! Dai! Vai che muore! Guarda come muore! No cazzo! Mastery di merda! Vai che coppo! Oh dai guardalo! Aveva due di vita sta merda! Ho fatto ancora assist! Cioè ho 4 assist, 0 kill e 5 morti! Attenzione! Non è male! Ho sbloccato ora il primo coso eh! Il primo cibo! 4 assist, 0 kill e 5 morti! Duro come il legno! Il giro cibo e scambia gioco! Cos'è sto stupro? La tua E! La tua E! Non ce l'avevo era in cooldown! Fanculo! Comunque l'ho stunnata! Li! Fanculo! Tarta vieni! Aiutate! Che mi sacrifico per te Tarta! Mi sacrifico per te! Come? Come sei morto! Nooo! Ho visto un cannone volare! Io ci ho provato perché non hai provato salzare di sopra! Vai che amore! Vai che amore! Vai che amore! Vai via! Vai via! Vai via! Vai via! Non parla di neve! Non parla di neve! Non parla di neve! Che sto morendo! Con queste giocherò sempre! Non voglio piangere! Sono giovane! Vai! Uccidete il poli! Che poli! attaccato perchè due petto secondi nessuno mi segue mai perchè io ero ancora troppo dietro razza di schifo muoviti e che cazzo vai eccomi 3 vai figlio dio la pd che cazzo sta togher ho killato con draven ho killato con... sto ancora a 14 million oh no vai che muore reino tardo andiamo insieme cazzo scappi tardo devi chiedere devi lasci solo li ho immobilizzati tutti ragazzi devi pubblicarla tutta sta partita mi lasci solo devi pubblicarla tutta sta partita adesso andiamo insieme ragazzi io me li sono tenuti tre lì sembrava una gangbang perchè ho piazzato lì sotto li ho tenuti fermi tre e voi siete riusciti a farvi ammazzare lo stesso per due secondi li ho fermi abbiate questa consapevolezza hai presente tutti i precoci gli altri ok ho le scarpette ora faccio culo a tutti perchè scappo cazzo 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 E' la cena di Natale questa Vai Ok Oh ragazzi io mi punto eh Vai Vado Vengo anch'io Sto arrivando No cazzo sottoporre Ok Ma perché nessuno mi ha seguito Avevo meno di questa vita Suitemi per la gloria La tua E Ray La tua E E Ray usa la E E Ray cooldown Ma porca puttana quella lancia No Non c'ho mai Vai Il Pony è quasi morto Vai Ray Tarta Oh bella Non ci preoccupano più della torre Eh Torre distrutta Tua mamma Ci sta andando Io ho visto che sono morto altrimenti Ma guarda Pony mi prende Con 5mila devi prendere me Con 5mila ti devi far prendere Ecco Vai ulti Ulti a caso Vai che amore Vai che amore Vai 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 No porca puttana L'ho mancato No stava per morire Eeeh Slash su blender Poi chiusarlo Guarda quanta vita che gli hai tolto Karma Dai ti prego ti... Nooo Nooo allora senti Non ho messo Non ho messo No ho sbagliato Vabbè la donna JinxK Alla donna Alla donna Alla donna Ray Sto venendo a salvarti Sto venendo a salvarti Ray Vieni qui Ray Vieni qui Lascia stare la torre Giro l'amoro Giro l'amoro Lascia stare in marò Lascia stare in marò Oddio Ray 40 HP signori Arrivamo con la zona Per sparta Cazzo se sono morto subito Vieni qui Sei stato precoce L'haah Oh quando è che vinciamo ragazzi sono un po' stupo 17 minuti dopo Anche a che ti fai Quando ci arrivi a 17 minuti Ok Ora gioco Seriamente Ora giuro che sono serio I mili si fanno i culi Ora sono serio E ragazzi quindi Palle di neve a go go Guarda come lo ammazzo No Però aspetta Vai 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 Orcia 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 Ecco mi ha ammazzato Ecco Ho fatto un altro artist a pensione Ma la cacchista Ma come si mette Dove va messa Grande Alberto che si sacrifica per salvare Gini E la sfida del Non fare più da Gini è già persa Cazzo di lancia E guarda come cosa La gonnellina Direi che si alza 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 E quante volte sono morto Vabbè E più volte In dominio O in pvp Ma cosa stai dicendo T.S Oddio Ma è legale Se ci fosse E' stato Rory Alza Sono morti anche peggio No Vai è morto Cos'è sto stupro Mi ha tirato via Mi ha tirato Ecco E' morto E' morto Ma quale sono Palle di neve Palle di neve Vaffan Cazzo Quell'asta Uuuu Karma Dai Dai Karma Lei Bravo Guarda che non ha Non ha forma Nella cuglia Addio L'inevitore Ma se ci fossi io In game adesso Spacchierei i cugli Ma ci sei già No perché sono morto Male What Qualcosa per la velocità Degli attacco Anzi no Ok lo ingaggiamo Però poi torno indietro Perché Per il Umana Cuore ghiacciato Ma dici di me No io te lo lasciavo Tancare Eh è quello il brutto Tanca te lo tu Ma come tanca Io ti spammavo la cura Scusa un attimo Tu hai 78 Di difesa E io ho 64 Quindi cazzo Tanca te lo tu È più di pieno di me Tu con la W riduci il danno che subisci No non me ne frega niente Troppo presto per più Corri paladine E uso ancora Il flash a cazzo Guarda come lo uso merda Mi hanno stuprato in 5 Anche a te ad arci Ma porca puttana Non so come Muore Io ora Mi metto e ballo Se sto sotto torre Così a caso Che non ho niente da fare Io mi vado a porre No vabbè Chi mi posso prendere Così qua Arrivo io Non temete Non temete ulti Ecco E manco lo prego Andiamo Andiamo Ecco E volo in aria Andiamo Andiamo Palla di neve Ecco cazzo E mi prende con la ulti Vai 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 Io pure Voglio fare Protezione Ecco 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 La mia Palla di neve Di merda Vai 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 Stammi dietro Cazzo Aspetta Vai Vai Stammi dietro Poi Stammi davanti Stammi davanti Ho 203 16 volte Sono morto C'è Perché Ma sono pure forte Perché Pesa Salute Vediamo che posso prendermi Il bracciale Cristallino Catalizzatore Di protezione Di protezione Senti Sono Un terrone E parlo in questo modo Un terrone Vai Vai Ray Vai Ray Vai Palla di neve Vai Perché ci sono Ray In questa squadra Si può vincere Si può vincere Si può vincere Possiamo farci Andiamo a Berlino Niente Aumento di livello Sto ancora A 17 Vai che warwick è morto quasi E direi che voglio E una vittoria Per loro Mi spieghi perché Hai più morti subite tu che tutta la squadra Cosa? Perché? Hai più morti subite tu che tutta la squadra Sto finito Sto comprando Vida Se il tuo figlio Che esco sbulfo Mi hanno risposto sì Ma Draven Mi fa schifo No Tu fai schifo Diversi Però ho fatto due kill Che esco sbulfo